Dent Buffy hai fatto dei teatri in un mese. You are standing in an empty movie theater lobby, with the exception of the ticket taker standing in front of a darker way, which one can only answer leads to the theater. Them slaves, cells, non lo so leggere, or maybe not. Che vorrebbe dire sei in una stanza vuota del teatro, del cinema, ad eccezione del ticket taker che sta davanti a te, laggiù in fondo, in un muro scuro. E tu puoi... non lo so, questa non lo so. Vabbè c'hai la fibra Alex, è un altro paio di mani che io per questi casi purtroppo dobbiamo arrangere. Ok. The Legends say that once there was unfinished and glitchy computer game call in the theater. Ah qui parla proprio del gioco che ha più parlato, ti parla che c'è la leggenda, la creepypasta. Rilasciato nel 1993, nello stesso anno del primo Doom. Leggenda totale, primo Doom. Either I haven't seen or play, hai probabilmente visto giocato in the theater. se lo conosciamo, the theater. If not, you should catch up. Che non so cosa voglia significare. Eh diablo, è perché OBS stasera la conness... No non è OBS, stasera la connessione mi va a puttane, non so cosa farci. No, che figo. Figo, io ci clicco parte eh raga, che figo. Allora partiamo eh. Ecco qua. Oddio, ci siamo, eccolo, oddio. Non, non puoi andartene. Ah ti dice proprio di andare lì, capito? Cioè proprio, io, io non voglio andare... Ma cos'è? Ma sei tu versione gigante dietro la porta. Va bene, ho capito, non me ne vado, vado avanti, scusa. Vuoto. Grazie, quando me lo dirà tipo 300.000 volte sta frase. Ecco. E dovrebbe ripartire da lì, essendo di teatro. Ecco. Voglio andarmene, no, sono bloccato nel loop. Oddio. Ho preso il ticket taker da questo qua. Carmo eh, mu arrivo. Dovrebbe esserci qualche sistema per potersi levare dal loop, in teoria, ma ne devo trovarlo. Sì, è dell'ennesima volta. Forse devo raccogliere questi qua, appunto. Li raccolgo quando mi unpaiono nei quadri. Il ticket taker. Sì. C'è da una serie maleducata, c'è una... Oh, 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 oh. Madonna, non me l'aspettavo. Perché, cioè, ti metti in un loop in cui tutto uguale, i dettagli dell'audio sono tutti uguali, no? A un certo punto, BOOM! Eh, io non te l'aspetti, un po' te fa. Comunque, se ha suonato il pendolo, qualcosa deve essere entrato in... Porco... Don't be shy. Sei incazzato. Non posso più raccoglierli. Mi soppiato in un corpo, porca puttana. Non li posso più raccogliere, mo? E mo niente, vado avanti, che dove? Eh, però c'è qualcosa. Io non ho il cubo di Theater Infinity. Oh, beh? Non vedo più niente, non so dove sto andando. Bad ending? Bad ending, mi sa, eh, bad ending. C'è il muro che fa crashare il gioco, sì, sì. Bad ending? Eh, si è rimasto intrappolato nella lobby del The Theater per l'eternità! Complimenti. Però ci deve essere anche un good ending e un secret ending, da qualche so, quindi dobbiamo cercare di farli. Io devo cercare in qualche modo di sbloccare The Theater, non lo so. Di andare oltre, di vedere di più. Porta puttana, siamo qui per questo, vai. Vi deve essere un qualche trucco, qualche sistema. New game. Minchia. Guarda, guarda, c'è pare. Mi chiamano la spade. Guarda, guarda, c'è il suo video. Guarda, c'è il suo video, sicuro voi. Non ci metto. Ecco le piccole. Ti vado, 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 vado. Ecco io, vado. Grazie. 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 Ti devo battere In qualche modo ti devo battere Ticket Taker Eh ma stanno sparando solo sulla sinistra Ecco il pendolo Provo a uscire di qua Ha funzionato Eh bisognava aspettare il suono del pendolo Che figo i suoni sono proprio quelli del gioco originale Raga Sulle sedie non c'è nulla Sulle sedie non c'è nulla No no non lo tocco Non mi fido Eh non posso Non posso fare altro che toccarlo Mi sa Vabbè Congratulazione hai trovato un segreto Tra passini Oh cazzo È in crew eh È leggermente in crew Porca troia Secret ending Purtroppo Ok sono due su tre allora Prova a uscire Carca buttare Ci deve essere Un qualche sistema Dai cazzo Su Ci vorrebbe un indizio Qualcosa che mi faccia capire Che cosa devo fare Praticamente Devi raccogliere i quadri E andare avanti Finché non vedi Il corridoio oscuro Con i quadri Silenzio Devi raccogliere i quadri E andare avanti Finché non vedi Il corridoio oscuro Con i quadri Dell'uomo in cirandola Puoi uscire dalla porta Ah ok Grazie Yurmin04 Anche voi nel cesso da gaming Come Ah nel senso Che uno Capito sta al cesso Quando vedete L'emmina giustamente Era l'eccesso da gaming Minchia Le potrei aspettare Tre secondi Deve dire subito Con mia Poi non approvo Totalmente Questa scelta Di mettere il Come here Don't be shy Che Che nella versione originale Non c'era Diceva solo Sto facendo un Please enjoy the movie Nel cesso Grande diablo Che te pozzi Vi ha una mega paralisi Durante il dentista Non lo so Menti che Taker Va dal dentista Ok ci siamo Grande Ha funzionato Ora Oh Eccolo Zona nuova Zona nuova Minchia Che brutto Che è La lanterna Tu sei qui E dobbiamo arrivare qua Ok tutto il percorso Minchia Sono dei cani sbrani Se stai leggendo Prova a tradurre male In inglese Non so un cazzo Se stai leggendo questo È possibile Che io sia morto Per via della creatura Che chiamano Swinley Headman Devo correre Va bene Non guardare indietro E non ti fermare Devi trovare la via uscita Buona fortuna Ok Quindi corriamo Senza voltarci indietro È la prima volta Che lo giochi O l'hai giocato L'avevo portato La scorsa volta Però l'avevo andata A puttane per la connessione E non sono riuscito A fare questo finale Qua Che stiamo facendo ora Pronti Che cazzo è successo Non crashare Non crashare Funziona Funziona Corri Corri Ho capito Ma è geniale È geniale Il crash è fatto apposta Perché io Sono andato E non mi sono girato Quando mi sono girato E crashato Per guardare lui È il ticket taker Che ti fa crashare Come nel gioco Certo Sono un pirla Perché ora devo rifarlo Quello senza dubbio Però cazzo Ne valse la pena È geniale Veramente Forza Sciarchelle Scontro finale Con il ticket taker Ora Senza voltarsi Senza voltarsi Senza voltarsi Via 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 Senza voltarsi Vai corri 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 Di qua Spero che fosse la via giusta Cazzo Non ricordo Era di qua Non ricordo la mappa Porca puttana Non mi ricordo Merda Spero che sto andando bene Dai dimmi che sto andando bene No E mo' Vado all'indietro Ma non c'è più nessuno dietro Ma mi son girato Non c'è Io non mi giro più Facciamo un walk Nanananana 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 Oh la luce La luce Leggenda dice Entrare Secondo me si è buggato Perché Perché Se hai sbagliato strada Dove girarti E farti il culo Invece Però va bene Meglio così Oddio che ansia Si gode Eh si Se sono andato Talmente veloce Che il ticchettario Ho fatto Aspetta Non riesco a starti dietro Proprio Quindi c'ho tutto il tempo Per trovare la via giusta Incredibile Oddio No Sarà un bug Porca puttana Diolta Sì